E' pazzesco, finirà che saremo i soli del nostro anno senza una ragazza. Beh, lui è Neville. Sì, ma in fondo puoi invitare se stessa. Vi interesserà sapere che Neville ha già una ragazza. Ora sì che sono depresso. Datti una mossa o le migliori saranno prese. Con chi ci vai tu? Ehi, Angelina. Già. Puoi vivere? Tappo. Con me. Tappo. Sì, d'accordo. Ehi, Hermione. Tu sei una ragazza. Però che occhio. Vieni con uno di noi. Oh, dai. Già è brutto per un ragazzo andarci da solo. Per una ragazza è triste. Io non ci vado da sola. Che tu ci creda o no, qualcuno mi ha invitata. Ehi, ho detto di sì. Oddio. Misericcia. Sta mentendo, vero? Se lo dici tu. Senti, dobbiamo stringere i denti e buttarci. Stasera, quando torneremo alla sala comune, avremo una compagna. D'accordo? D'accordo. Senti, dobbiamo stringere i denti e buttarci.